In un mondo dove la fame e la precarietà toccano molte famiglie, un insegnante attento scopre la realtà nascosta di una delle sue alunne. Ecco la storia di Pamela e della sua lotta per sopravvivere. Ascoltate attentamente questa storia commovente. La bambina e il pomodoro. Un professore aveva preso l'abitudine di chiedere ai suoi alunni cosa avessero mangiato a pranzo per individuare discretamente quelli che forse avevano fame. Un mattino interrogò una bambina, Pamela, che rispose orgogliosamente: «Ho mangiato un pomodoro del giardino, signore». Curioso e benevolo, il professore le sorrise e rispose: «Oh, è buono! Adoro il riso con i pomodori». Pamela abbassò gli occhi e mormorò dolcemente: «No, signore, c'era solo il pomodoro, solo un pomodoro». Il professore sentì il cuore stringersi. Preoccupato, avvertì la direzione che contattò subito la mamma di Pamela. Quando la mamma arrivò, con la voce tremante, spiegò con tristezza che era disoccupata e che aveva sempre più difficoltà a nutrire la sua famiglia. Toccato da questa storia, il professore decise di agire. Ne parlò con alcuni colleghi e insieme organizzarono una colletta discreta per aiutare la famiglia di Pamela. Qualche giorno dopo, portarono la bambina e sua madre a fare la spesa. Pamela, nonostante la sua giovane età e le difficoltà scolastiche, si mostrò molto seria. Leggeva attentamente i prezzi e sceglieva solo l'essenziale: riso, fagioli, qualcosa per tirare avanti diversi giorni, niente di superfluo. Al momento di pagare, la mamma di Pamela notò che restava una piccola moneta. Si girò verso la sua figlia e le chiese: «Ci resta €1, cosa ti piacerebbe prendere?» Pamela rifletté un istante, poi con gli occhi brillanti di speranza rispose timidamente: «Mamma, mi piacerebbe mangiare qualcosa di speciale, solo per farmi piacere». La mamma, commossa, le sorrise: «Certo, cara, cosa ti piacerebbe?» Pamela indicò allora un sacchetto di patatine e disse: «Questo, mamma, le patatine». In quel momento il professore e i colleghi presenti capirono che ciò che sembra banale per molti può essere un vero lusso per altri. A volte bisogna imparare ad ascoltare con il cuore. Alcune cose non si sentono con le orecchie, ma con l'anima.